Musica Ma senti un po' più così Senti maggiormente Ma questo chioma Vieni qua, segui Ciao a tutti Siamo di Canale 5 Mi raccomando Io sono Adriano Celentano E lei E lei La Recusi non dice niente Lecusi Sei molto donna Un pericciolino Un po' selvaggio Molto molto Sì, tra Paolo Spermi un po' Di Non si può prendere la matturità No, dopo si vede Magari a scuola Non si può prendere Non si può prendere Andare la matturità E non sapere chi è Non sapere chi è Botticelli No Agio, tu già stai Massimo una pasticciona Una gran pasticciona Lei è una gran pasticciona Il maniaco Ma ragazzi, vieni Seguimi, seguimi Intervistale, intervistale Molto donna Che state facendo? Facciamo un pulato Stiamo facendo Questa ragazza Questa ragazza Questi? Miei, Valentina Molto molto bene Molto bene Molto bene Tesoro Mara, veramente Seguimi, forse Ecco, te cara Con questo Appiattito Fa E fa molto molto donna Togli le mani davanti Togli le mani davanti Molto bene Crettone E con l'amma Su, dai ragazza Suonate Comina camminate Mi bella Fa molto bene Fa molto, fa molto fes Su, ci siamo anche in qua Buonasera Qua fa freddo Fa freddo, sì La mamma della francesca Mi fa molto, molto tranquillo Sì Lisa, cosa fai? Ah, ci diventiamo Cine elettronica Dove la mamma? Ciao mamma Sì, la mamma E qua la mamma E qua la mamma La mamma di Fede Dice lui Ciao La patta, patta Questa patta Questa patta Questa patta Questa patta Allora Fina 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 Ora Fina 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 Sì, è la sala, su. Ma l'ho già fatta. Eh, l'ho già fatta. Mi piace. Ma cos'è le fa vedere il culo che c'erano gli uomini, cos'è? Bellina! Dai, dai! È schifo! Giocando con gli occhiali da solo. Guarda l'inizio, eh. Vai, Elton! È molto, è molto, è molto, è molto piana. È molto, è molto, è molto, è molto. È molto? Che canale! Dai! Aspetta, tu la ci sono anche che a testa. Sono tuoi, capo! Vai! Vai! Sto bella, sto fotovodella! Sto bella, sto fotovodella! È come prima, mi sbattono le ciglia. Sono troppo lunghe. Poi uno storto, l'altro è dritto. Mi piace passare, Silvia. Eh, non lo so, ciao! Io non voglio, lo so, ciao! Pinguini! Ciao, facciamo la gamba, eh! È una merda! È una merda! È una merda! Bisogna andare là dietro per fare la tia pronta, no? Sì! Pinguini! Mmmmm! Buongiorno! Buongiorno! Ciao! Buongiorno! Buongiorno! Guardate qui! Guardate qui! Ecco, dite voi qualcosa! Un'immagine del viaggio! Un'immagine del viaggio? Ciao, Sara! Hai dormito? D'adio! Dov'è la pisa? Vai, vai, vai! Buongiorno! Oh, venite avanti! Acqua tipica di Parigi! Sì! Guardate qui! Guardate qui! Guardate qui! Sto imparando il francesco! Ah, si può riprendere! E c'è? Buongiorno! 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 Non c'è la torre. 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 la torre. non c'è la torre. come c'è la torre. non c'è la torre. è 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 la torre. la torre. la torre. è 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 la torre. la torre. è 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 la torre.